Buongiorno Buongiorno tribù. tribù, siamo sempre a Custonaci, Custonaci. ci sono tante cose da vedere. Poi un po' che arrampichiamo, un giorno vediamo cose, un giorno arrampichiamo, Un giorno fa brutto. un giorno ci rilassiamo. Ma Oggi tu hai fretta? Abbiamo fretta? no, avevo abbiamo tutto il tempo del mondo adesso. Dormita, si dorme benissimo qua. Tranquillo. Adesso oggi ci andiamo a vedere Trapani. A Ciapani. Trapani. Andiamo a vedere questa città che ci hanno raccomandato. Quindi chi C'è il siamo? mulini a vento, le Mm. saline, poi c'è il centro storico di Trapani che deve essere carino. Andiamo a farci un giro. Andiamo a farci un giro, andiamo a vedere questa città. Adesso vi porto a vedere il mare tranquillo che c'è qua sotto, perché i colori sono proprio Fa brutti, schifo, fa brutti. schifo. Noi abbiamo parcheggiato qua sopra, stiamo dormendo qua. E guardate i colori di questo mare. Se no, ma parliamone. Siamo alle saline e Pierre sta cercando di capire come entrare perché non si capisce, è un parco, però non si capisce e ovviamente siamo venuti qua per vedere i nostri amici. Lì li potete vedere, c'è un cartello con la pubblicità, i fenicotteri. Non so, è 6 mesi che cerchiamo di vedere i fenicotteri, ce la faremo o no? Siamo arrivati al museo. Volete sapere l'ultima della TAM? Il museo è chiuso comunque. Il museo è chiuso. Fortunelli, vabbè, siamo fuori stagione, posso anche capirlo. Comunque, qua di fianco, non so se l'avete, sicuramente l'avrete già vista, Indie Camper è un'azienda appunto che affitta i camper. Tu stesso puoi affidarti a questa azienda e affittare il tuo camper. E TAM mi esce. Ma questo ce lo portiamo dietro la tariffa? E io faccio, vabbè, tanto ce ne sono tanti. No, ma c'è la stessa targa. Adesso tu, dimmi tu, non ti ricordi dove sei passata ieri con la macchina e ti ricordi una targa? No, Non però ci credo. non mi ricordo la targa, però mi ricordo che era tedesco. Non mi ricordo il numero però tedesco, perché io ho visto che l'Indie Camper c'erano anche targhe francesi, magari è lo stesso. Io adesso sei nel furgone vado a No, chiedere. sono io, andiamo a chiedere, va. Sorry. Andiamo. Sorry. Annunciazione, è arrivato il momento del show. Eccoci qua alle saline di Trapani. I primi documenti storici, diciamo, dell'esistenza delle saline risalgono dallo scrittore arabo Idrisi. Però diciamo che dal XVI secolo, durante il regno di Carlo V, è dove appunto le saline di Trapani e la vicina Marsala presero un'importanza fondamentale in tutta Europa. Iniziarono a produrre veramente tanto sale, tant'è che appunto il porto di Trapani divenne uno dei più importanti d'Europa, con una produzione addirittura di 200.000 tonnellate e che rifornirono di sale tutte le tavole di tutti i regni. E guardate qua che vista, quel bel mulino. Peccato che il bar è chiuso, c'è una bella terrazzina.
Siamo fuori dalle saline, il costo del biglietto è di 3 euro per fare una passeggiata sulle saline di 500 metri senza guida. Il costo del biglietto è questo Deplian, che il shoppier ha trovato per terra, quindi risulta che ve lo può spiegare e senza pagare l'ingresso. Allora, il primo processo produttivo, queste sono le varie vasche dei processi produttivi. Questa è la prima, l'acque fredde, dove entra l'acqua del mare e poi viene pompata tramite la vite di Archimede a una vasca che è molto più in alto, alla vasca del cultivo. Poi da qui, essendo più alta, per caduta, senza usare appunto sistemi di pompaggio, andrà cadendo l'acqua in tutte le altre vasche di produzione. Queste che vedete in rosa sono le acque caude, dove lì appunto avviene la maturazione del sale, quindi è lì dove avviene l'evaporazione e appunto acquista gradi. Qua infatti c'è una scala di gradi che è la scala del Baumé. Infatti poi quando il sale nelle acque caude arriva a una salinità di 25 gradi, allora è pronto per essere poi messo nelle vasche appunto salanti, che sono quelli che poi produrranno il sale. Si formerà una crosta fino ai 15 centimetri e da lì si produce il sale. Che un'altra cosa, in queste vasche, quando non c'è vento e non fa tanto caldo, si forma una crosticina di sale, e quelle sono le scaglie di sale che diciamo sono le più pregiate. E poi sotto appunto c'è la crostona grande, viene lavorato, messo in blocchi e lì abbiamo il sale sulle nostre tavole. Là in fondo c'è l'imbarcazione più grande da lavoro, che è stata costruita nel 1897. E come si chiama? E non mi ricordo. Schifazzo. Schifazzo. E poteva contenere fino a 18 salme di sale. Ogni salma di sale sono 500 kg, quindi in totale sono 9000 kg. Tanto di per una sale, barca di quei tempi, Che tanto Tantissimo. 9000 Adesso kg. vi mettiamo un'immagine perché sappiamo che è Un po' lontana lontana. e lì dentro non ci possiamo entrare. Però abbiamo rubato anche questa informazione. Track! Questa è la salicornia, che è appartenente alla famiglia delle Cenopodiacee e viene chiamato appunto anche l'asparago marino, appunto un po' per la somiglianza all'asparago selvatico. Qua nel Parco delle Saline è protetto. Beh, e un'altra particolarità, appunto, cresce in queste zone appunto paludose e con un'alta concentrazione di sale. Allora lo proviamo. Sarà buono, sarà buono. Comunque viene usato nella cucina italiana. Salato, eh. Ma c'ha un buon gusto. Sicuramente dà quel tocco salato a qualche piatto. Oh? È buono come stuzzichino, no? Metti un po' di olive, un po' di finocchio marino. Buono buono. Nella strada di ritorno verso che andiamo a vederci Trapani, il casco antiguo, che non si dice così, ma il casco Centro storico, vediamo se riusciamo a vedere i fenicotteri, perché esistono, solo che quando arriviamo noi se ne vanno e non si fanno vedere. Sì, li abbiamo visti, però erano lontanissimi. Sì, erano 4 chilometri. Adesso vediamo se si fa vedere qualcuno. Sono là in fondo, là. Qualcosa abbiamo preso, abbiamo fatto del nostro meglio, perché chiaramente sono un po' timidini con noi.
Sono relativamente vicini, Sì, però però non sono così vicini e ovviamente c'è un canale in mezzo. Adesso io non è che ogni volta mi posso buttare nel canale. Se era estate, però con questo venticello di oggi che è freschetto, anche no. Trapani! non c'è anima viva di un camper, non c'è un camper, non si vede neanche da lontano. Allora, Trapani deve essere bellissima e abbiamo deciso che ve la facciamo vedere un pochino dal camper, dal furgone. Vi spiego il perché. Siamo andati in 2 parcheggi, uno l'abbiamo visto su Parking Fortnite, siamo arrivati e le recensioni erano bruttissime. Siamo arrivati in quest'altro parcheggio vicino al al centro storico. Abbiamo chiesto a un signore e ci ha fatto una faccia come per dire: Ma si vede qualcosa? Già che uno ti chiede, si vede qualcosa? ma io fossi in voi non la lascerei qua ed era il carro attrezzi. Poi siamo rimasti qua un po' per vigilare la situazione e in realtà, oddio, io non lo lascerei qua il camper. Quindi è così. Ci sono Per passati venire, due persone un po' losche, già con l'occhio guardando verso il sì, campo. si sono avvicinati da dietro dal camper, poi hanno visto che c'ero io in furgone, si sono allontanate. Quindi per venire a vedere Trapani o prendete un campeggio qua vicino e lo potete vedere con il bus. Potete venire qua in giornata con il bus. Sì, anche perché mettere in un parcheggio custodito va bene con telecamere, però che non ci sia Nessuno nessuno a vigilare. è uguale, va Sì, bene, no, sì, ci sono le telecamere, sì, però però. se vogliono entrare te lo rompono, poi il danno è fatto, va bene. Quindi ci andiamo a fare un giretto con il van sul lungomare che deve essere carino carino. Andiamo a vedere un po'. Siamo al porto, guarda che bellino, e quante barche. Qua sì, che ancora pescano. Non ce n'è una che sia in disuso. Guardate le reti, che belline. Qua pronte per la notte. E c'è anche un odorino a pesce qua. Pescito un po' puzzolente. Guardate cosa stiamo facendo, un van tour per la città di Trapani e effettivamente ci siamo messi nei vicoli con il van per farlo vedere, però effettivamente ah no, le facce non ci ispirano tanto. No, guardate, qua c'è la passeggiata marittima su tutto il golfo di Trapani. Siete pronti? C'è un po' di vento. Sì, un va. E anche qua, non tutte, però come nel paesino colorato che avete visto più di un mese fa nella comunità valenziana, che le facciate, c'è ancora qualche facciata delle case che c'ha i colori diversi. Proprio tipico, si vede i paesi di pescatori, così che da lontano potessero vedere qual era la casa, la propria casa. Vedete? Pesca, ogni paese di pescatori, vai dove vai,
le usanze sono più o meno le stesse. E questo alle mie spalle è la piazza del mercato del pesce. Ci sono delle foto super interessanti. Poi della gente sembrano anche piuttosto datate. Questa piazza, come la vedete oggi, è stata edificata nel 1800, però inizialmente era solo era una spiaggia, quindi dove la spiaggia si allargava un po' e quindi appunto situato fuori dalle mura sfruttavano di questo spiazzo per appunto mettere il mercato del pesce. Trapani è anche famosa per i coralli e vi mettiamo qualche immagine per la pesca del tonno, per i mulini a vento, per le saline che abbiamo visto stamattina e negli ultimi anni Essendo una zona molto ventosa, come si capisce, ospita un sacco di manifestazioni internazionali di vela e l'ultima di Louis Vuitton Cup è stata fatta qua. Senza bigino ce la posso fare anch'io, molto bene, molto bene. Qualcosa vi abbiamo fatto vedere, ci dispiace, potevamo non metterlo questo pezzo. Sì, però è la vita vera. Non sempre pianifichi le cose e vanno come devono andare. È anche vero che siamo appena usciti da Trapani e c'era un sacco di polizia col mitra, non so cosa è successo. Quindi, direzione veterinario. La Cina è finita qua. Non è tanto in forma, la vedete in forma, ma l'epilessia è un po' peggiorata. Venerdì gli è venuto un attacco abbastanza grande di epilessia, quindi venerdì pomeriggio siamo andati dal veterinario per fargli tutte le analisi. Perché anche la terza crisi in un mese. Sì, e non è normale, sembra di essere ritornati 5 anni, 6 anni fa. E stiamo aspettando delle analisi e da lì dovremo prendere una decisione. Sicuramente gli verrà cambiato uno dei 2 farmaci che prende perché si è abituata. È un po' duretta, però è così. E la decisione sarà se sterilizzarla o non sterilizzarla perché influisce tanto anche sulle sue crisi, però chiaramente c'è un alto rischio che non può farcela. Quindi andiamo step by step, andiamo a vedere prima di tutto cosa ci dice delle analisi. Le prime analisi del sangue che ci hanno dato, che sono quelle in generale, è uscita perfetta, è una perra, è una cagnolina sana, L'emocromo è uscito perfetto. E adesso andiamo a prendere le altre analisi dei farmaci, dei livelli che ha nel sangue. Speriamo bene. Che giornate. No. Sembra di stare su un'altalena di emozioni. Sì, su e giù, su e giù. Siamo stati dal veterinario. Allora, la situazione dobbiamo prenderla, credo, in modo positivo, perché qualcosa di positivo c'è stato.
una parte della soluzione. Vabbè, i valori andavano bene, sono nel rango che devono stare. Poi dobbiamo togliere un altro medicamento che gli stavamo dando E e dobbiamo aggiungere questo qua nuovo, il nuovo bromuro. e aspettare 25 un mese esatto, ritornare qui, fare delle altre analisi e da lì si prenderà una decisione. Vediamo un po' come vanno le crisi, il corpo vediamo come ha assunto Il nuovo questo nuovo medicamento. medicamento, così poi potremo togliere un pochino l'altro. È tutto un gioco di Dosi, metti, togli. equilibri. Ci siamo passati già. Calcolate che lei è da 7 anni, ha 7 anni e 6 anni che è epilettica. Sappiamo, siamo coscienti che lei continuerà con l'epilessia, però noi, come in questi anni, eravamo riusciti a trovare un Più o equilibrio, meno. più o meno, quando questo equilibrio non c'è più è come tornare indietro. Però piano piano abbiamo deciso di affrontare una cosa per volta. E lo so che è un cagnolino, però per noi è come se fosse nostra figlia, lo Vabbè. sapete. Quindi lei è tranquilla, è la solita cagnolina di Sì, sempre. sì. Quindi adesso vediamo, dobbiamo essere positivi, la natura ci ha regalato un tramonto meraviglioso, quindi piano piano una cosa per volta. Vediamo fra un mese e poi una cosa alla volta. Una cosa alla volta e prenderemo le decisioni che bisogna Qui prendere. qualcuno mi ha rubato un pezzo, mentre stavamo parlando, No, adesso non ti ho rubato un prezzo. C'è la registrazione, non te l'ho rubata, eh. Era già così. Era già L'hai così. rubato prima allora. Prima sì te l'ho Ah. rubato. E niente, credo che mangeremo qualcosa, un'insalata semplice con pomodori, tonno, un po' di pane, un po' di formaggio, Pomodori, mozzarella qua salamino e e la via. giornata è stata lunga e ce ne andiamo a letto. Ci vediamo domani, un bacio! Buongiorno tribù! Siamo sempre a Costonacci. Buongiorno. Stamattina è stata una mattina produttiva perché siamo andati a prendere le medicine della Cina Nuove. Siamo positivi e faranno effetto, vero Pier? Spero di sì, perché anche è l'ultima chance, È Bisogna l'ultima essere... chance che abbiamo. Sì. Però prendiamola con positività. Stiamo già camminando. Siamo entrati un'altra volta nel parco del Monte Cofano. Wow. E ci andiamo a vedere, siamo entrati dall'altra parte e ci andiamo a vedere delle piscine naturali. Altra cosa super importante, tutto il parco del Monte Cofano attualmente è gratuito. Noi siamo entrati dai due accessi, in realtà mi hanno detto che ce ne sono 3. Dall'altra parte dove vi abbiamo fatto vedere tutta la parte della storia e da questa parte l'avete vista molto più selvaggia, ci sono calette fatte tutte di scogli. Però abbiamo scoperto stamattina che uno dei guardiani chiede delle offerte per il parco. Quindi ci siamo informati con un altro guardiano e le offerte per il parco non esistono perché è gratuita, non possono chiedere soldi. Quindi il guardiano chiede a tutti i turisti un'offerta e se li porta a casa sua. Molto bene. Siete pronti? Faccio un pim pum pam. Per un pim Però pum pam. questa pozza sulla mappa del parco non c'è, ma dal sentiero si dovrebbe vedere, però se non ci fate caso che state camminando non la notate. Quindi entrando da ovest ve la trovate prima della torre di San Giovanni sulla sinistra. Se venite dalla parte est, dopo la torre di San Giovanni sulla destra. Siete pronti?
Pim, pum, pam. Ma guardate i giochi che fanno le correnti, il mare e creano queste strutture super particolari con tutti questi sassi incastrati e là potete vederne altre. La forza della natura, che ancora esiste la forza della natura, meno male. Torniamo verso il furgone perché voi vedete che è di qua azzurro, ma sembra arriva a piovere, che strano. Ha fatto 3 giorni di bello, non potevamo farci mancare un giorno che si annuvolava il pomeriggio, no? Ah, è proprio diventato brutto È adesso. proprio nero nero, guardate. Sì, sì. Là a Erice c'è sempre la solita nuvola di Fantozzi o di Bertoldo, come la chiamo io, quindi piano piano torniamo verso il furgone, anche perché si è fatta una certa. C'ho fame. C'ha fame il bambino. Andiamo a mangiare. Abbiamo mangiato, abbiamo scaricato il video da mettere stasera su YouTube per domani. Mo? E mo ho bisogno di una doccia che mi lava Corpo e corpo e anima. anima, perché ho bisogno di lavarmi i capelli. E anch'io. Ah, Però io, primo giorno bello, zac zac, basta. Sono arrivato a una conclusione, basta, non ne posso più. Taglio netto. E andiamo a chiedere a un campeggio se sono così gentili di farci fare una doccia. Vediamo. Ci proviamo. Nel campeggio non c'è nessuno. Non so se non c'è la reception, tu puoi entrare così, vabbè c'erano le telecamere sicuramente. Però non ti puoi fare la doccia perché ci sono Ci sono i gettoni, quindi se E- no saremmo anche entrati così, va, una doccia al volo team e nessuno se ne accorge. Però vabbè, a parte questo, la parte sono andato a vedere le docce, avete presente quelle docce da spiaggia che è aperto sopra e sotto, proprio Cioè che no. ti congeli in A questa parte che ti stagione. congeli, vabbè, se l'acqua è calda non ti congeli, però comunque un pavimento con pezzi di posidonia, un po' verdino, diciamo che non era proprio un bel vedere. Quindi ancora ci laviamo a pezzi, no? Eh sì. Però abbiamo trovato una fontana qua dietro. No, non è la fontana, penso che da quel baracchino lì, però l'hanno lasciato aperto l'acqua, c'è una Ah, canale d'acqua, quindi quindi carichiamo così ricarica l'acqua. l'acqua così. Sì, sì. Una cosa ci è andata bene, no? Dai, almeno una. No, ma amore, tranquilla, oggi pulisco i vetri. Sì, li ho puliti veramente Molto bene, bene. bene, E bene, bene. puliti benissimo, no? Quello davanti sì che l'hai pulito bene. Non l'ho pulito infatti. Eccoci qua. La cena è pronta. Dovevamo fare. Sana. No, dovevamo fare la torta salata però. Però Tra caricare il video e altre cose si era fatta un po' tardi e con la Omnia comunque ci ci vuole vuole un'oretta. Quindi abbiamo dei wurstel in frigorifero. Wurstel che non sono tanto sani, però Per niente. sgrassiamo con le zucchine. Dei crackers. E con i wurstel vuoi non metterci la maionese? Ovvio, perché non lo fai a metà. Che fame. E dei resti di pane. La caletta di oggi, la piscina naturale di oggi è una chicchetta, era bella, Sì, lì nascosta. inaspettata, se non lo sai, Si vede al sentiero, però se vai così dritto non ti guardi tanto in giro non è che la vedi tanto. no, ce l'ha detto il signore qua del parco che c'era questa piscinetta e quindi vuoi non fartela scappare? Siamo andati a fare un po' di spesa, mangiamo, filmetto
e a letto. A letto, A letto presto, perché domani Sciupie ha preparato una passeggiata. Io non vi Ti dico lamentavi? niente. No, io non mi sono Ti mai lamentavi? letto. Non è vero. Ti lamentavi se troppo pianeggianti, Non troppo è vero. pianeggianti? Io ho detto che mi sembrava strano. No, ti Però, lamentavi, quindi pam. bam! Il video è arrivato fino a qui. Se vi è piaciuto, Iscrivetevi al canale, mettete un bel mi piace, condividete il video se vi è piaciuto tanto e ci ci vediamo vediamo alla alla prossima. prossima. Un Un bacio! bacio.